Carmela Carmela, in fondo c'ho la tua ma... Ma che Carmela? Sì Carmela, aiutatemi, per carità, non mi fate male, non mi arrestate, io sto qui. Ma Gito, stai calmo, sono un clandestino anch'io. No. Sì, tu piuttosto chi sei? E non lo vedi? Non sai leggere? Cosa? Sono un aiuto per l'Europa. Ma non scherzare, giù la maschera. Te l'ho detto, sono un clandestino, che paura hai? Permetti? Piacere. Amicare Marchetti. Ah sì? Totò Esposito. Ah, italiano. Partenopeo. Partenopeo e partenapoletano. Dunque tu non sei Nick Parter, il protettore dei deboli e il nemico dei delinquenti? Ma non me ne persogno. Io sono il nemico dei deboli e il protettore dei delinquenti. Come? Non sei l'uomo più forte e più generoso del mondo? Per carità, è una diceria. Io sono un vigliacco. Sono l'uomo più carogne che esiste sulla faccia della terra. Dunque faresti qualsiasi cosa pur di aver salva la vita? Qualsiasi? Uccideresti anche un uomo inerme? Ma non ci penserei due volte. È inerme deve essere. Legato mano ai piedi e chiuso in un baule. Adesso vedremo. Introducete quell'uomo. Un uomo da ammazzare? Sì. E con questo crignano. È inerme? Avrò salvo la vita? Sì. L'ammazzo subito. Gli espositi hanno una parola sola. Morsa tua, vita mea. Ma dove mi conduce? Perché io non faccio niente. Perché? Questo qui è quello che devo ammazzare? Ma questo è inerme. E poi? È un mio carissimo amico. Ma io lo ammazzo subito. Vieni avanti, vieni avanti. Non perdersi mai di coraggio. Questo è il mio motto. Ma veramente è il mio? Vabbè, adesso è il mio. Sì. Ma si può sapere che cosa succede? Cosa vuoi? Ti devo ammazzare. Eh? È già. Cosa? Ammazzare? È già. Tu ammazzare me? È già. E se non ammazzano me, ammazzano me, è vero? Certamente. Lo vedi? Ma dico, ma io sono un tuo amico. Ma appunto, cosa vuoi che io ammazzo un estraneo? E poi scusa se un piacere non te lo fa un amico. Chi trovi che fa? Bingo. Su, andiamo. Fate ammazzare. Ma questo è uno scherzo di cattivo genere. Guardiamo su, non perdiamo tempo. Ma che no? C'è una signora, sta male. Ma quale signora? Senti, stai fermo. Non scherzare. Che scherzare? Su, dove la vuoi la pugnalata? Io? Dilla al tuo tuo, dove la vuoi la pugnalata? Ma non la voglio nessun po'. Dilla al tuo tuo, dove la vuoi la pugnalata? Ma non la voglio. Te la devo dare. Ma sei pari. Allora vogliamo perdere tempo e perdiamo tempo. Ma che perderemo? Su, è avvelenato? No. Sei nato con la camicia. Tutta una fortuna. Senti, stai fermo, eh? Non sto fermo. Senti, stai fermo. Senti, stai fermo. Senti, stai fermo.